Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Allora, devi stare su per i piedi, vai giù Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Allora, devi stare su per i piedi eh touched Allora, devi stare su per i piedi eh, vai giù Grazie a tutti. Caro mio, c'è lì quella lamiera lì che andrebbe bene, ma come cazzo la tiri fuori? Ma come era l'ultima volta? Ma che buco! Chi è? La ruota di una carriola diventata. Osti che gli serve all'ale. Io ho visto fermare schiene giù, se non più è venire su. No, l'hai visto altra volta? Siamo venuti su e si è fermati con la ruota lì. Eh, questo è impossibile. Però è una mangiata qua qui, eh. Questo è impossibile. Mi ricordo quando era quasi in piano qua. L'avevamo...